saluto da Heavy Metal Heaven. Oggi ci occupiamo di un gruppo belga che già al debutto dimostra una sensibilità rara tra post-metal, black, progressive e bellissime atmosfere. Un uomo che si lascia tutta la sua vita alle spalle per cercare conforto e pace interiore in un luogo improbabile, dove non c'è altro che una natura crudele senza pietà. È il protagonista dei testi di Passage One Melancholia, opera prima dei The Great White Nothing. Provenienti dalla zona di Anversa, sin dal moniker mostrano un'idea chiara: raccontare la cosiddetta epoca eroica dell'esplorazione antartica degli inizi del Novecento. Un contesto in cui si innesta anche il concept di questo esordio. Attraverso gli occhi del protagonista anonimo, i belgi raccontano paesaggi glaciali sconfinati, vuoti e le sensazioni vivide, intense che suscitano. Sensazioni evocate alla grande anche da un suono personale e pieno di sfaccettature. Le componenti principali del suono dei The Great White Nothing in questo esordio sono tre. La primaria è un post-metal di norma moderno, ma che ogni tanto guarda alle origini con influssi sludge e persino doom. È strettamente interconnesso con un black metal altrettanto moderno, del tipo più intenso e profondo. Ciò non gli impedisce però di mostrare anche dissonanze e aggressività, a tratti belle e estreme. Ma Passage One sa anche essere molto melodico. La terza componente è un progressive in parte ispirato alle tendenze degli ultimi anni e in parte alla sensibilità degli Opeth. Per un disco con pochi tecnicismi, alcuni controtempi ben piazzati, tantissimi cambi di dinamiche e soprattutto incastri di atmosfere riuscitissimi. Proprio le atmosfere sono il piatto forte del disco. Si sente che sono state studiate con grande attenzione e consapevolezza. In pratica ogni transizione, anche radicale, ogni sfumatura, ogni dettaglio inserito sono curati al meglio per incidere, e non solo a livello di sensazioni. Anche riff, melodie, dissonanze, cambi di tempo sono architettati alla grande, in affreschi complessi ma coesi, evocativi e spesso splendidi. Merito di un songwriting vivido e notevole. Sa dare uguale spazio a razionalità e spontaneità, in un dualismo che i belgi sanno rendere un tutt'uno. Un'impresa non da poco, specie per una band all'esordio assoluto, seppur formata da musicisti esperti come i The Great White Nothing. Certo, ogni tanto questa mancanza di esperienza è percepibile all'interno di Passage One. Oltre a qualche lieve sbavatura, il difetto principale è un filo di omogeneità. A tratti nel disco ci si perde, forse anche un effetto voluto visto il concept, ma a volte non proprio positivo. Per fortuna accade di rado, molto più spesso i belgi sanno creare canzoni emozionanti e ricordabili, nonostante la loro complessità e difficoltà d'ascolto. Rimangono in mente anche per l'altissima qualità, come accade per esempio con Dolores, impressionante per forza espressiva. Alterna frazioni di delicatezza ricercata e avvolgente e scatti rabbiosissimi, con blast battenti e scream, in delle montagne russe, sia musicali che emotive, tra malinconia, sofferenza e anche momenti ombrosi e più progressivi, a metà tra i due mondi. È uno dei pezzi topici di Passage One con The Sands of Hattin e Melancholia. La prima è molto melodica, si sviluppa a lungo su un terreno post-metal progressivo quasi onirico, con una forte nostalgia sia nei momenti più calmi, a tratti lievissimi, che in quelli più pesanti di influsso doom. Ma non mancano accelerazioni di gran intensità sentimentale, con un bel piglio angosciato. Un altro ottimo tassello per i suoi 7 minuti e mezzo senza alcun momento morto. Quasi all'opposto, la seconda è la traccia più estrema in scaletta. Sin da subito mostra un'anima drammatica, evocata da melodie turbinose di indirizzo black. Ma non mancano frazioni che riprendono l'emozione che dà il titolo al brano e momenti energici quanto sofferti. Ancora una volta si crea un contrasto valido ed emozionante ai massimi termini, davvero pregevole. Oltre a questo trio, in ogni caso, la scaletta ha molto altro da dare, come la opener Everything Forever, col suo caleidoscopio di sfumature tra emotività, momenti doom profondi, altri caotici o di indirizzo post-black molto melodico. Oppure come Eulogy for the Sea, dominata da belle melodie post-black, a tratti più intense e aperte, a tratti più fredde e oscure, sa regalare anche momenti di pace, nell'ennesimo saliscendi di sfumature e di profondità. E anche i pezzi meno belli non sono troppo da meno. Non ce n'è nemmeno uno meno che ottimo in Passage One Melancholia, che anche per questo si rivela un piccolo capolavoro. C'è da dire poi che i The Great White Nothing danno l'idea di poter persino far di meglio. Al di là di ciò però il loro esordio è già superbo. Ovvio, è anche un album difficile da penetrare, e non solo per le strutture complesse, ma non lo sono troppo e sono aiutate da melodie non granché difficili da assorbire.
Soprattutto lo è a livello emotivo. Se però sei disposto a dare ai belgi tutti gli ascolti che meritano, riuscirai a entrare nel loro viaggio tra i ghiacci antartici e nell'intensità emotiva che sanno regalare. In caso, non farteli scappare. Voto di Heavy Metal Heaven 90 su 100. Per stavolta è tutto. Ti abbiamo attirato verso questo viaggio nel bianco e nelle emozioni? Scrivicelo nei commenti oltre a mettere il like e a condividere la recensione. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale ed attivare la campanella degli avvisi per non mancare neanche uno dei video pubblicati ogni settimana. Infine seguici su Facebook, Instagram e Pinterest. I link sono qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!